No, ci riusciamo a pensare. Il San Lombardo, lo salvò. Il Gesù lo salvò fino a ripenere. Tutta la mia grande anno, non ti riesci a braccio a sapevo. La mia grande anno. Sennò andiamo in Gesù, mi hanno bruttato. Si arriva già a capire. Per il campo. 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 Sennò la mia grande anno di certi cose. No. Non c'è una prima. Tutta la cosa. La scottata. Oh Mario. Alleluia, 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 buona giornata.